Nelle notti d'estate dell'infanzia, nella casa di campagna che si affacciava sui Sicani, dormivo in una stanza al primo piano con il soffitto di canne e calce. Al mattino mi svegliava un raggio di sole che entrava da una piccola fessura accanto alla terza trave. Ascoltavo allora i rumori che venivano dalla strada, dai campi colmi di vita a cantare, ed ero rosa del roseto a maggio, narciso d'argento, giglio selvatico umido di gocce di rugiada. Di sera da quel letto pregavo Dio perché proteggesse i miei cari, la cicala che sedeva fra le frasche, la vacca del vicino che ci dava il latte, i passeri dell'eucalipto sotto cui giocavamo, le rondini del nido del sottotetto, le farfalle gialle e quelle bianche, la luna che sorgeva da dietro il pino, le stelle che non si potevano contare in cielo. Di quel tempo grandioso porto in me la luce piena, che sempre, nelle notti, nei giorni, torna l'antico suono, la sacralità del vento che muove le foglie degli alberi, dell'eco che scivola nell'immensità trasparente della valle, del sorriso di mia madre, che mi carezza i capelli. E persino in mezzo a questa strada, sostando su un grigio marciapiede, procede, lo sento, e forte, dalla calafonda del mio cuore. E da qui io vi saluto. Grazie.